dentro ogni parola c'è un giardino, un cortile giocato da bambino, sta oltre le baracche di lamiera come una nuova primavera. Dietro ogni parola c'è un giardino perduto come i sogni nel mattino, perduto come gli orti mal curati, come a fianco le camionabili piazzali desolati. Davanti ad ogni parola c'è un guardiano, trotta avanti e indietro sul suo cavallo nano. Quando si ferma per riposare, ecco, quello è il momento buono per entrare, perché dietro ogni parola c'è un giardino, un cortile giocato da bambino, sta oltre le baracche di lamiera. Primavera.
Il gallo cedrone, sì, ho presente, è un bipede. Un bipede, infatti... Palmato. Palmato, non so se veramente palmato né quanto palmato e non so neppure se protetto e curato o se in via d'estinzione il gallo cedrone. Cambia sesso nell'arco della sua esistenza. Il gallo cedrone, sì, che sia, sì, ermafrodita? Cambia sesso. Non lo, sì, sapevo. Passa da sono un sconvolto. Sesso all'altro. Uno sesso. Sì. Il pollo, sì, ci prova ad essere ironico. Ne ho visto uno. Un pollo ironico? Ho visto un pollo anni fa. Sì. Mi è capitato di vedere un pollo. So di cosa parli. Ma infatti, quel pollo ero io. Conosco l'argomento. Quel pollo ero io, devo confessarlo. Ho avuto un'infanzia da pollo. E quel che è più triste è che non mi sono mai più ripreso. E quel che è ancora più triste è che sto rovinando il solo di flauto andino fatto con tanta perizia, delicatezza, bellezza. Sono un pollo, secondo lei, mi perdoni l'interruzione, prego, può apprezzare un solo di flauto andino? No, perché è risaputo. Come no? Lei doveva rispondere sì. I polli non hanno orecchie. Perbacco, quest'uomo come ne sa i pesci. Una più del diavolo. Due cazzari meravigliosi. Sì, sono pollo e sono tuo fratello. Signore, dacci oggi il nostro grano quotidiano. Gloria, gloria ai polli nell'occhio del ciclone. Se non mi chiamassi pollo mi chiamerei con un altro cognome, al quale, per dirla tutta sinceramente, non ho ancora pensato. C'è ma tempo. Se mi dà lo spazio del solo del flautandino, io rifletto. Perché sarebbe un peccato parlare sopra il solo di flauto. Mai lasciare niente in sospeso. Giusto. Allora ascoltiamo questo solo. Molto suggestivo. Sì, sì. Sembra un pollo andino. Mi ricorda le Ande. Non so perché. Sì, strano. Ha un'anda, sì, d'ande. Ha un certo anda. Un po' forzata la battuta, ma ciao, sa, mi chiamo Pollo. E volo a stento, lo sai. Scrivo canzoni ironiche. Ma non mi diverto quasi mai. Quasi mai. Quasi mai riusciamo a dirlo insieme, questo quasi mai. E quasi mai io mi diverto. Sarà che sono un pollo un po' depressivo. Ma se forse sei solamente una persona molto sensibile. Ah, troppo lusinghiero. Scusate. Ah, non, prego, non avvocato, venga pure. Non ho potuto venga fare pure a meno di seguire la conversazione. Paolo Rigotto. Ah, sì, in realtà, qui tra noi. Questo sì, è sì, il ricoverato... Sì, della sì, clinica sì, qua accanto. Sono buonasera. Andino. Il dirimpettaio. Sono Andino. È molto Andino. Io me ne ando. E per sì, dirlo anche all'imperfetto, sì, io me ne andai. Sì, favorite in questura tutti e due. Vorrei in questo momento così di commozione generale. Io vorrei che questo pezzo non finisse mai. Sì, io vorrei spezzare una lancia nella schiena, chi so io, ma anche trovare un bel finale. Come possiamo concludere? Per citare lei, lei mi confonde con un altro. Anch'io mi sono divertito, sono un pollo che si è divertito.